Una pioggia di gol si abbatte sul Potenza al Massimino di Catania, la squadra di Gallo passa in vantaggio all'alba del match ma va sotto nel punteggio nel finale di prima frazione per poi cedere nella seconda parte di gara. 5-2 il finale, in copertina Di Piazza, autore di una doppietta. Le formazioni, Gallo schiera il suo Potenza con il 4-3-1-2, in attacco c'è Baclé con Mazzeo, in difesa a destra si adatta Coppola, tridente formato da Russotto, Di Piazza e Golfo nel Catania di Baldini. Sarà un fattore. Alla prima occasione della partita sono però gli ospiti a passare, tre giri di lancio. Baclé, servito da un appoggio di prima intenzione di Mazzeo, batte Martinez sul primo palo, portando in vantaggio il Potenza. Incassato lo svantaggio, il Catania prova a riorganizzarsi. Al nono un cross di Calapai non trova compagni di squadra pronti a intervenire. Poi, su una punizione ben calciata da Maldonado, Marcone alza la palla sopra la traversa. A metà frazione gli etnei arrivano al pareggio, Golfo apre l'alettone, serve Di Piazza che rientra, sfrutta l'indecisione di Gigli e calcia con potenza alle spalle di Marcone. 1-1. Partita nervosa, come confermano i gialli a carico di Dilivio con Son e Baclé nella seconda parte del primo tempo. Al 45esimo i padroni di casa mettono la freccia del sorpasso, Russotto crossa dal fondo, cross prolungato dalla difesa ospite sul secondo palo, dove la corrente Calapai, complice anche una deviazione di Ricci, incrocia in rete Marcone. Nulla può, 2-1. Il vantaggio assicura ulteriore verva al Catania che sfiora il tris. Di Piazza serve Russotto, anticipato in angolo da Coccia al momento della battuta a rete. È l'ultima emozione del primo tempo che si chiude sul 2-1. È in avvio di ripresa però che il Catania piazza l'allungo decisivo. Dopo il tentativo fuori misura di Dall'Oglio al 50esimo, il numero buono sulla rotta siciliana è il 55. Dagli sviluppi di un'occasione fallita da Golfo e proseguita da Dall'Oglio, Calapai dopo una splendida accelerazione crossa al centro trovando Di Piazza pronto al tap-in dopo la deviazione non sicura di Marcone. Doppietta 3-1 e sesta rete in campionato per l'attaccante di Partinico. Gallo prova a scuotere i suoi inserendo Sandri e Salvemini per Dilivio e Baclé. Sul cross dalla destra di Coppola è proprio in entrata Sandri a battere al volo Martinez e accorciare le distanze. Partita riaperta? No, perché prima il Catania sfiora il poker su Giosa che stacca alto sugli sviluppi di un corner, poi mette il punto esclamativo sulla partita con Russotto. Dall'Oglio centra la traversa su cross basso di Calapai, il numero 7 rossazzurro si coordina e sulla respinta in rovesciata batte Marcone. Eurogol che vale il 4-2, un'ipoteca sul successo. Nel finale c'è spazio per le sostituzioni con Zanchi, Bruzzo, Volpe e Nigro che mettono piede sul terreno di gioco. Reginaldo ha la chance per il quinto gol ma non riesce a spingere a rete da distanza ravvicinata su invito di Russotto. Non spreca invece Zanchi che firma il 5-2 nel secondo minuto di recupero. Marcone si supera sul colpo di testa di Clayton ma nulla può sul tocco del numero 29 al primo centro il rossazzurro. Tre punti in tasca per il Catania che difende la quinta posizione con i suoi 55 punti e va a meno 4 dal Bari terzo, secondo KO di fila per il Potenza che vede comunque la salvezza diretta a un passo.